Alla cittadina Maria Silano, nata a Vilanova del Battista il 24 ottobre 1921, per i suoi primi 103 anni, con l'augurio che continua ad essere una luce di speranza per la sua famiglia e per le nuove generazioni del nostro territorio. Il sindaco e l'amministrazione comunale esprimono gli auguri per affettosi per lo straordinario traguardo di vita raggiunto. Vilanova del Battista, 24 ottobre 2024. Troviamo.